e ad aprire la parola del Signore alla lettera ai Colossesi, capitolo 1. Colossesi, capitolo 1, oggi predicherò dal versetto 15 al versetto 23. Così dice la parola del Signore. Egli è l'immagine del Dio invisibile, il primogenito di ogni creatura, poiché in Lui sono state create tutte le cose che sono nei cieli e sulla terra, le visibili e le invisibili, troni, signorie, principati, potestà, tutte le cose sono state create per mezzo di Lui e in vista di Lui. Egli è prima di ogni cosa e tutte le cose sussistono in Lui. Egli è il capo del corpo, cioè della Chiesa. Egli che è il principio, il primogenito dai morti, affinché in ogni cosa abbia il primato. Poiché al Padre piacque di far abitare in Lui tutta la pienezza e di riconciliare con sé tutte le cose per mezzo di Lui, avendo fatto la pace mediante il sangue della sua croce. Per mezzo di Lui, dico, tanto le cose che sono sulla terra, quanto quelle che sono nei cieli. Anche voi, che un tempo eravate estranei e nemici, a causa dei vostri pensieri e delle vostre opere malvagie, ora Egli vi ha riconciliati nel corpo della sua carne, per mezzo della sua morte, per farvi comparire davanti a sé, santi, senza difetto, irrepreensibili. Se appunto perseverate nella fede, fondati e saldi, e senza lasciarvi smuovere della speranza del Vangelo che avete ascoltato, il quale è stato predicato a ogni creatura sotto il cielo e di cui io, Paolo, sono diventato servitore. Preghiamo. Signore, noi ti lodiamo per la tua santa parola, perché la tua parola è la verità che salva, trasforma, questa verità che cambia tutta la nostra vita. E Signore, davanti a questa verità, ti chiediamo grazia per capire la tua volontà, che lo Spirito Santo possa parlare ai nostri cuori, che possiamo sentire la tua voce di modo forte ai nostri cuori, che possiamo, Signore, imparare tutte le tue verità. Signore, ti chiedo io, in modo speciale, non sono in grado di predicare la tua parola. Ho bisogno del tuo aiuto, ho bisogno della tua grazia, affinché il Signore possa predicare la tua parola e che tutti noi, che siamo la tua Chiesa, possiamo essere impatati per questa parola. Così noi ti chiediamo, nel nome di Gesù. Amen. Potete accomodarsi, fratelli. Cristo il primato assoluto. Nei primi secoli della Chiesa, le comunità cristiane furono scosse
da intense controversie teologiche. Alcuni insegnavano che Cristo non fosse pienamente Dio, altri che fosse Dio senza vera umanità. Questi dibattiti portarono a concili come quello di Nicea e anche quello di Calcedonia, e questi concili definirono la fede cristiana come crediamo oggi. Gesù Cristo è vero Dio e vero uomo, uno con il Padre e anche con noi. La Chiesa, allora come oggi, era chiamata a riconoscere che chi fosse veramente al centro della fede. E questo episodio storico ricorda che la questione del primato di Cristo sulla Chiesa, sulla creazione, non è un dettaglio astratto o dottrinale. Questo è il cuore della vita cristiana. Se Cristo non è al centro, la nostra fede si distorce. Il Vangelo perde la sua efficacia. E oggi, in questo brano, Paolo ci porta a contemplare Cristo come Signore Supremo, Signore sul creato, sulla Chiesa e sulla nostra redenzione. Abbiamo già sentito nelle scorse settimane che Paolo scrive ai Colossesi mentre è in prigione, preoccupato per una comunità che rischia di essere traviata da dottrine ingannevoli, probabilmente influenzata da correnti gnostiche e filosofie pagane. Abbiamo anche visto che Paolo non ha fondato questa chiesa, ma che attraverso la conversione di Epafra, un collaboratore fedele, questa chiesa è stata fondata. E Paolo scrive a questa chiesa per rafforzarla nella sua fede. E questo passo, questo brano che studieremo oggi, sicuramente è considerato uno dei più alti inni su Cristo del Nuovo Testamento. Perché Paolo presenta Cristo in 3 dimensioni principali. In primo posto, Paolo dice che Cristo c'è il primato cosmico, significa Signore della creazione. Dopo, Paolo dice che Cristo ha il primato ecclesiale, ossia Cristo è il capo della Chiesa. E dopo Paolo dice che Cristo c'è il primato redentivo, cioè è il mediatore della riconciliazione. E comprendere questi aspetti ci aiuta a vedere come ogni ambito della vita cristiana dipenda da Cristo e della sua supremazia. E alla luce di questo testo possiamo fare questa domanda: perché Cristo ha il primato su ogni cosa? E Paolo presenta questi 3 motivi principali: che Cristo occupa il posto più alto nell'universo e nella vita dei credenti. E ogni risposta che Paolo fa in questo brano risponde a una domanda essenziale per la fede cristiana. Così possiamo guardare il testo, vi chiedo di lasciare sempre aperto. La prima domanda che Paolo risponde è: chi è Gesù in relazione al creato o alla creazione? E Paolo risponde dal versetto 15 al 17: Egli è il Signore della creazione. Al versetto 15 Paolo scrive: Egli è l'immagine del Dio invisibile, il primogenito di ogni creatura. Questa parola che qui abbiamo come immagine
La parola grega eikon. Questo non indica solo una somiglianza esteriore, come possiamo dire che un fratello assomiglia a altro fratello perché sono figli dalla stessa madre e dello stesso padre. Ma non è solo una somiglianza esteriore, ma la manifestazione perfetta della realtà invisibile. Calvino ha scritto che in Cristo Dio si fa conoscere pienamente e visibilmente affinché non cerchiamo Dio altrove che in Lui. Il proprio Signore Gesù ha detto ai Suoi discepoli: quello che vede a me, vede il Padre. Perché Gesù è l'immagine perfetta del Dio invisibile. Come lo sappiamo, Dio non c'è un'immagine, non c'è una forma, ma il Figlio sì. Il Figlio si è incarnato. E qui Paolo usa un'altra parola importante per noi, perché anche al versetto 15 Paolo dice che è l'immagine del Dio invisibile, il primogenito di ogni creatura. Questo indica il diritto di signoria e l'autorità su tutta la creazione. Questo non significa che Cristo sia stato creato. Questa idea di tutto sono le cose visibili e invisibili. Tutto è stato creato per mezzo di Cristo e in vista di Cristo. Questo significa che Cristo è l'autore di tutta la creazione. John Stott, un altro teologo, ha scritto che tutto ha origine in Cristo. Fate promemoria di questa affermazione. John Stott dice: tutto ha origine in Cristo. Tutto è sostenuto da Cristo e tutto trova il suo scopo finale in Cristo. Ma che bella affermazione. Infine, Paolo scrive nel versetto 17: Egli è prima di ogni cosa e tutte le cose sussistono in Lui. Cioè, tutto che è stato creato si mantiene di piede per l'opera di Cristo. Lui è il Signore della creazione, Lui ha creato tutte le cose insieme al Padre, perché infatti loro sono uno, come dice la parola di Dio. Ma Cristo, dopo aver creato tutte le cose, sostiene tutta questa creazione. Se noi crediamo nella dottrina della provvidenza, certamente Cristo sostiene questa provvidenza per la sua potenza e la sua gloria. Egli è prima di ogni cosa e tutte le cose sussistono in Lui. Fratelli, riconoscere Cristo come Signore della creazione significa consegnare a Lui ogni ambito della nostra vita: lavoro, famiglia, relazioni, progetti. Vivere in vista sua è la nostra vocazione più alta. Ma dopo Paolo fa una seconda domanda. Se lo sappiamo già chi è Gesù in relazione al creato, la seconda domanda che Paolo fa è: chi è Gesù in relazione alla Chiesa? E risponde nel versetto 18: Egli è il capo del corpo. Versetto 18: Egli è il capo del corpo, cioè della Chiesa. Egli che è il principio, il primogenito dai morti, affinché in ogni cosa abbia il primato. Qui questa immagine di corpo esprime vitalità, ma anche unità. Come un corpo
dipende dal cervello, così la Chiesa dipende di Cristo, perché Cristo è il nostro capo. Cristo è il cervello della Chiesa. Cristo ha creato, sostiene la Chiesa, ma anche è il capo, è quello che conduce il suo popolo, la sua Chiesa. È anche il primogenito dai morti, il fondamento della nuova creazione spirituale. Calvino, in altro testo, scrive: la Chiesa non può vivere senza Cristo. Ogni sua funzione e ogni suo ministero devono essere ordinati secondo la sua volontà. In altre parole, non ha senso di una Chiesa esistere se Cristo non è il suo capo. Se questa Chiesa non si lascia guidare per Cristo, se questa Chiesa non cerca la volontà di Cristo. E quando dico la Chiesa, io non parlo della istituzione, io parlo delle nostre vite. Noi siamo questa Chiesa e non ha senso di esserci una Chiesa se non vogliamo vivere da Cristo, per Cristo e per dare tutta la gloria a Cristo, perché Lui è il capo della Chiesa. E se Cristo è il capo della Chiesa, la nostra obbedienza e partecipazione devono riflettere la sua autorità. Le nostre decisioni, il culto e la missione devono essere orientate a Lui, non a tradizioni umane o desideri personali. E questo è importante per noi come Chiesa, perché se vogliamo prendere decisione, dobbiamo prima chiedere la volontà del Signore. Dobbiamo pregare, dobbiamo leggere la sua parola. Se vogliamo cultuare, prestare culto al Signore, dobbiamo fare come è scritto nella sua parola. Non possiamo fare culto di qualche modo. Non è qualche adorazione che piace al Signore, ma Dio deve essere adorato di modo degno e quello modo che è stato scritto nella sua parola. E dopo, se siamo Chiesa e Cristo è il nostro capo, anche la missione della Chiesa deve essere orientata da Cristo. Io dico sempre che non era mai stato il mio piano lasciare il Brasile, ma chi decide la missione è il Signore della Chiesa. Chi decide dove dobbiamo andare, cosa dobbiamo fare o cosa dobbiamo lasciare di fare, è il capo della Chiesa. Tu non sei qui perché un giorno tu hai deciso, ma sicuramente perché il Signore ti ha chiamato. È per questo che siamo salvati, è per questo che siamo Chiesa, è per questo che siamo stati rinnovati da Cristo. E la terza domanda che Paolo risponde, se la prima è chi è Gesù in relazione al creato, la seconda, chi è Gesù in relazione alla Chiesa, e la terza, e credo che forse è la più importante per noi, chi è Gesù in relazione a noi? E Paolo afferma, versetti 19 e 20, poiché al Padre piacque di far abitare in Lui tutta la pienezza e di riconciliare con sé tutte le cose mediante di Lui, avendo fatto la pace mediante il sangue della sua croce. Qui questa parola pienezza indica la totalità
della perfezione divina. Cristo non è un mediatore parziale. In Lui abita tutta la pienezza di Dio. La riconciliazione stabilisce e ristabilisce la comunione spezzata dal peccato. Anche noi, un tempo nemici, siamo ora riconciliati e presentati davanti a Dio come santi e irrepreensibili se perseveriamo nella fede. E ancora una volta devo dire che bello sentire queste verità davanti alla mesa del Signore. Perché se noi siamo stati riconciliati è per mezzo della croce, è per mezzo di questa opera, di questo sangue versato per noi, per mezzo di questo corpo che è stato spezzato per amore a noi. John Stott osserva: la supremazia di Cristo non è astratta, essa è profondamente personale, ci riconcilia con Dio e ci rende partecipi della sua gloria. La grazia della croce ci chiama a vivere in gratitudine, a perseverare nella fede e a proclamare la riconciliazione agli altri, perché questa grazia è potente, perché questa grazia è grande, e per questo dobbiamo proclamare, perché così come noi siamo stati riconciliati, noi dobbiamo predicare la riconciliazione, a proclamare che Cristo non è solo Signore cosmico, Cristo non è solo Signore ecclesiale della Chiesa, ma Cristo è il nostro Salvatore personale. Cristo ci ha salvato, Cristo ci ha dato la vita eterna. Questa è la grazia che noi cantiamo e noi celebriamo. Così, per concludere, Paolo in questo brano ci porta a contemplare Cristo dall'eternità alla croce, dalla gloria cosmica alla nostra redenzione. Egli è creatore di tutte le cose. Egli è il capo della Chiesa. Egli è il mediatore della nostra riconciliazione. Il Vangelo oggi ci chiama a piegare il ginocchio davanti a Lui. Non possiamo metterci al centro della nostra vita, perché Cristo è il Signore assoluto. La sua opera di riconciliazione ci offre perdono, nuova vita e speranza eterna. E così finisco la esposizione di questa mattina con una domanda importante a tutti noi. La domanda è: Cristo ha il primato nella tua vita? Cristo è la parte più importante della tua vita. Cristo è al centro della tua vita. Tutte le tue decisioni, tutti i tuoi piani sono in primo posto messi davanti a Cristo. E la seconda parte della stessa domanda, la sua croce e la sua resurrezione guidano davvero il tuo cammino quotidiano? Perché una cosa è credere che Cristo ha risolto. Una cosa è credere che Cristo si ha consegnato per noi. L'altra cosa è vivere con questa verità al centro di tutto. Perché se Cristo
ha fatto questa opera per noi. Cristo è diventato il nostro Salvatore personale. Adesso la nostra vita non può essere come era prima. La nostra vita è stata cambiata. Abbiamo ricevuto una nuova vita in Cristo e dobbiamo camminare secondo questa nuova vita. Che il Signore possa aiutarci. Amen.